Riepiloghiamo, siamo rimasti a questo poeta corsaro Pasolini, morto il 2 novembre del 75. Quindi sì. Tu vuoi che legga io in francese? Sì, che se tu ci riesci. Homme libre, toujours tu chériras les mers. La mer. La mer. Ma avevo paura fosse la merda. La mer est ton miroir. Il tuo specchio. Tu contemples ton âme dans les déroulements infini de Salam. Salam. Come qui fa cortocircuito, vedo questo aggettivo possessivo, sa, è il fenomeno di son. La sua lama. No, questa sarebbe l'onda, lama. La lama è l'onda, la mer è il mare. E come diventa? La merda. E qui tu fa scintille, diventa salam, che diventa arabo. Certo. È un saluto però. Un saluto d'amore anche, no, di pace anche. Salam, quando un arabo dà il salam. Però in italiano diventa salame, sì. Rimaniamo all'arabo. No, corrompete troppo. Si cade proprio nel fritto. Dai, l'ultimo verso è bellissimo. E ton esprit, il tuo spirito. Non passa mai, non è un gufo, un vortice, un gorgo, meno amaro. Quindi ho capito questo. Ma anch'io. Come? Il vortice delle... E due puntate che ci si trova. Se rileggi che bellissimo. No, per la volta. Che bellissimo. È vero. No, rilegge. No, mentre lui rilegge. Tanto la può leggere 47 volte, se no che nebbie sarebbero. Sono le nebbie del nebbio. Salam, salam, salam. Et ton esprit n'est pas un gouffre, mon amère.